Le delibere della Giunta numero 1446 e 1965 hanno definito le funzioni e l'organizzazione delle strutture previste dal PNRR sul territorio regionale, che complessivamente sono 19 ospedali comunità, 12 centrali operative territoriali e 52 case della comunità, di cui 3 stagionali, comprendendo appunto sia quelle hub che le SPOC. Come viene evidenziato anche nelle linee annuali per la gestione, nell'anno 2021 si è concluso il censimento dei siti di realizzazione delle case della comunità, delle COT e degli ospedali di comunità. Ritenuto fondamentale la partecipazione dei cittadini e delle autonomie locali nella pianificazione della programmazione del potenziamento della sanità territoriale previsto nel PNRR, e richiamate anche le numerose richieste dei cittadini. Penso alla riqualificazione dell'ex casa di riposo Don Marzari a Borgo San Nazario a Prosecco, il recupero del comprensorio ex Sirfop di Valmaura a Trieste e della relativa palestra su cui ho già sollecitato diverse volte l'assessore Riccardi, nonché il recupero e la riapertura di quello che è il punto di primo intervento e gli ospedali di Cividale, Gemona, Magnago e Sacile. Tutto ciò premesso, si interroga l'assessore competente per conoscere l'esatta ubicazione delle strutture nuove o già esistenti individuate per l'attivazione delle strutture previste dal PNRR. Grazie, Assessore. Allora, gli ospedali di comunità non sono 19, ma sono 29. Le case comunità sono 52 e 12 sono centrali operative, come sono indicate nella delibera del dicembre 2021, con la suddivisione per aziende e per sede territoriale. Questo lavoro, che trova un'indicazione nella delibera, è tuttora in corso e la prossima scadenza, che non è una scadenza regionale, ma è una scadenza legata all'obiettivo che potrà dare definitivamente la risposta al consigliere Ussai rispetto a quello che chiede, e sarà mia cura informarlo immediatamente, riguarda il raggiungimento dell'intesa della conferenza Stato-Regioni nello schema del piano operativo regionale del contratto istituzionale di sviluppo, dove troveranno le coperture relative a parte di questa attività. Al riguardo, la commissione tecnica della conferenza delle regioni ha proprio calendarizzato una giornata di lavoro oggi. Questo lavoro che stiamo facendo da settimane, e solo successivamente potrà essere elaborato, approvato il piano della regione sul quale stiamo lavorando. Questa definizione puntuale delle sedi è oggetto di una negoziazione tra la regione e Agenas attraverso il Ministero della Salute per l'attuazione degli interventi legati alla missione 6. L'elenco quindi diventerà definitivo e sarà mia cura consegnarlo al consigliere Zalucar a seguito della sottoscrizione del contratto istituzionale di sviluppo, che verrà perfezionato secondo quelle che sono le indicazioni del Ministero della Salute, che ci dà con nota del 30 dicembre 2021, quindi entro il 31 maggio 2022. Se la domanda si riferisce a come ci stiamo muovendo, posso assicurare che noi partiremo dal patrimonio edilizio esistente, cioè cercheremo di valorizzare patrimonio edilizio esistente e insedieremo, perché va chiarito, che gli interventi del PNRR sono finanziati per strutture nuove, quindi non per strutture che possono essere per interventi di ristrutturazione. Quindi anche su questo noi stiamo cercando di modulare le risorse messe a disposizione del PNR con quelle messe a disposizione della Regione per riuscire a essere compatibili con questo obiettivo. E quindi chiaro che l'obiettivo è la valorizzazione del patrimonio edilizio esistente e la valorizzazione, quindi la realizzazione di opere in sedimi di proprietà già delle aziende sanitarie. Tutto questo lavoro, che oggettivamente è molto complesso, troverà nella definizione che sta in quella delibera dei luoghi nelle quali sono già definiti le 52 case delle comunità, le 12 centrali operative e le 29 ospedali di comunità, i quali soltanto parzialmente saranno coperti da fondi PNRR, mentre gli altri saranno coperti da fondi della Regione. Consigliere Ussai.
Io ringrazio l'assessore per la risposta e aspetto naturalmente a breve questo documento, visto che entro marzo dovrà essere sottoscritto il contratto per l'istituzione di sviluppo, per la realizzazione maggio, non marzo, maggio. però sulle linee per la gestione è detto marzo 2022, entro marzo, per cui entro i primi di maggio. Il Ministero non stabilisco, io scambio le date. Ah, va bene, ok. Ringrazio per la risposta. Ribadisco che è importante confrontarsi con le aziende sanitarie e naturalmente questo confronto, come dice la Generalità 2014, era già iniziato ad agosto del 2021 per definire le strutture, però credo che bisogna anche ascoltare quelle che sono le richieste del territorio. Io ribadisco un po' quella che è la mia preoccupazione. Il PNRR prevede soldi per fare strutture, c'è carenza soprattutto di personale, abbiamo delle strutture che sono anche abbandonate, penso appunto proprio alla Don Marzari che ho citato, che è di proprietà pubblica e che è su una zona dove c'è una carenza di servizi, dove i medici medicinali non riuscivano a insediarsi perché non c'erano posti disponibili per offrire un servizio di prossimità alla popolazione, quindi gioco forza i cittadini di quell'area hanno dovuto spostarsi e prendere un medico in medicina generale a Opicina, ma questo è un esempio che potremmo ripetere su tutto il territorio. Io chiederei anche all'assessore, come ho fatto per quanto riguarda il tema delle liste d'attesa, di partire dalle strutture pubbliche e non solo dalle strutture private, perché nelle linee per la gestione si citano le aree territoriali dove saranno insediate queste strutture, non viene riportato quello che era scritto nella generalità. Ad esempio per Trieste c'è scritto area territoriale di Trieste per gli ospedali di comunità privati accreditati. Allora io capisco che bisogna collaborare anche con le strutture private, però ribadisco la necessità di partire dalle strutture pubbliche che abbiamo, no, e di proprietà pubblica, dopodiché anche attuare la collaborazione col privato, che non si faccia come si è fatto per liste d'attesa, di partire direttamente da aprire di più con il privato, e qui appunto anche la carenza di personale potrebbe portare alla gestione di queste strutture che secondo me devono essere in mano alla regia pubblica. Grazie.